Ok ragazzi, è ora di farsi una bella partitozza e multigiocatore Questa roba! Allora, io ho aperto prima la schermata e non ci ho capito una sega Ci ho fatto qualche partita e... Cioè, la connessione andava di merda, vi dico la verità Veramente di merda E... Allora, aspetta, devo capire bene com'è, allora Attivazione dura 3 round Ok Ok, mi è utile Eh, vabbè, è una merda, questo non me lo frego, lo posso cambiare Attivazione immediata Mi sembra qualcosa di più figo, la vita magari Che attacchi corpo a corpo contro lì No Devo trovare quello giusto Carichi l'orba speciale più in fretta Figo Ehm Ma non lo so che cazzo mettere Bella vita ce l'ho pure No Zubbittignone per 10 secondi Perché poi Ehm Cos'è sta roba? Minchia, ce ne è troppi da scegliere Mmm Non ho niente Non lo so Lascio così per ora, dai Voglio farmi una partita in tranquillera Quindi Eh, c'è solo una mappa Forse le altre sono da sbloccare Non ho niente idea Forse c'è una molla di sta storia Non lo so Facciamoci una dannata partita E vediamo com'è Minchia, c'è troppa lag Non avete idea Non riuscivo a giocare Cristo Non so perché Allora, la intro La saltiamo perché è una palla Anzi, ve la lascio vedere Ho detto davvero male So di aver detto cose Che non avrei dovuto dire Ero solo arrabbiata Infuriata Lo sai che ho quasi ottenuto quella parte Voglio dire Sanno del fatto che ballo Ma Quelle fotografie Non vuoi impedirmi Di diventare una star Vero tesoro Facciamo che Mi porti quelle fotografie Così Possiamo Fare pace Ehi C'è un problema Bello grosso Il sindaco sta cercando Di farsi un nome Peccando il naso Dove non dovrebbe Sta esaminando le Accuse di corruzione Nella polizia Perché non ci incontriamo Al solito posto Per discutere Per sistemare tutto Prima che la cosa Ci spunga di mano Fidati Ti ho mai consigliato male Prima Non combatto da 18 mesi E ora arrivo all'ultimo Ho solo due settimane Ma il risultato Non si discute Perché Io non lascio nulla Al caso Sarà anche il più forte Ma la sua carriera Finirà stasera Fai in modo che l'arbitro guardi dall'altra parte Perché non sarà piacevole Ma una volta fatto Quando avrai riscosso debiti e scommesse Avrò un'occasione per il titolo Comprendo la gravità Della situazione Altrimenti perché Stare parlando col mio avvocato Ma Giusto per sapere Puoi dirmi Di preciso a quanto ammontano I debiti accumulati da mia moglie Per caso Sai dirmi Se i pagamenti delle polizze sulla vita Sono regolari Oh no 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 Ti posso assicurare Che non prenderei mai in considerazione Una simile condotta Ma voglio Voglio solo controllare Che sia tutto Ecco A posto Io Ho osservato Ho assistito A ogni vostro singolo Crivile Io so chi siete Ma Restano delle domande Perché vi comportate In questo modo Cosa sperate di ottenere Non vedete quanto è futile La vostra insignificante esistenza Siete solo frammenti Di un universo più grande I vostri peccati Sono solamente un invito Un invito per un male Fa oltre l'immaginazione Io aprirò la strada Vi mostrerò la via Solo attraverso l'uomo L'uomo ombra Troverete la redenzione E questo è l'intra Questo è l'intra Allora Stazzozzeria Fumigator Serve Cioè tra l'altro guardate quello lì Serve per aprire tipo questi fiorellini qui A quanto ho capito Gli zombie alla Il primo round Sono abbastanza facili Da buttare Facili Una coltellata basta e avanza Per buttare giù Quando però iniziano a arrivarne i truppi Iniziano il round A farsi avanti Beh La merda praticamente Non so quanto riuscirò a resistere da solo Forse 5 round riesco a farli Madonna Devo capire una cosa Ecco la cassa Quello è il raggio luminoso Dalla cassa Che promette di scegliere le armi Oh Va bene qua c'è E fa culo Non zombie Perché a volte può lasciare Cose utili Roba del genere Ma Non è sempre però Vabbè Dai merdo Dai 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 Cioè Li riesco a trattenere qui per 3-4 round Senza problemi Perché sono legge Poi Verso il quarto round Iniziano a correre Che cazzo Ah forse le munizioni Caga Spesso un secondo Poi c'è un'altra cosa C'è questa roba Per diventare bestia Ti fa diventare una sorta di piovra strana E tipo Apri dalle porte Ste cose Vedete Potete uccidere anche gli zombie Volendo ovviamente No Aspetta Non mi ricordo lì come si arriva E vabbè Fanculo E niente È figa sta cosa Perché gli zombie li uccidi con un colpo Cristo Sicuramente c'è tipo Una storia Perché vedete Chi aveva delle vocazioni Quella l'ho buttata Secondo me c'è Qualcosa da fare Vabbè Merda Puttana Ho preso la bomba atomica Quindi Per chi non lo sa La bomba atomica Uccide tutti gli zombie in zona All'istante Minca ste cazzo di voci Parca la merda Quanto le ode Poi continuano Capito ogni round Un'occhiaola Eva Adesso ho tre coltellate Ho sempre odiato Ogni stronzo Di questo cesso Di me Dio cristiano Un colpo in tetto Va bene Ancora Ancora Ce la posso fare Fanculo Siete cosa sto pensando di fare No merda Guarda le munizioni Munizioni gratis Da dove cazzo sono uscite Dal mio culo Volevo fare un'altra cosa Più furba Lasciarne uno in vita Troppo pinta E' come corrono Merda Forse è meglio andarsene Allora Il raggio è di là Quindi Da qua Madonna Dimmi che è qui Cazzo La cassa è di là Ok allora Lo so che sto sprecando i punti Sono un Binchiometro Però Mi serve la cassa Dov'è la cassa Fa un culo Era da quella E' come in culo Non mi sa Oh no Vabbè Quali chi Grazie Non penso che questo Li fermerà A lungo Aspetta Io ho stracciato Ok Per ora Me ne libero un po' Devo lasciarne qualcuno Zoppicante Fa un culo Ma ancora quanti c'erano Alla cassa è lì Merda è lì sopra La casa Come merda ci arrivo Pensa Fabrizio Pensa Anche se non è la cosa Che migliore Che riesce a fare E' di sta roba Ok Mi sposto qui Poi che cazzo faccio Oh Devo dare la corrente Vaginoso Oh Ho capito Come funziona Mi sono appena Trasformato In una cazzo Di piovra Eh Quindi devo dare la corrente Ho capito Più o meno Ma quella Quanti ne arrivano ancora Cioè A cavallo nato Non si guarda in bocca Eh A cavallo tua nonna Non si guarda in bocca Fa un culo Fammi in culo Quali mi culano Forse dovresti raccogliere I tuoi denti Minchia ancora Forse dovresti raccogliere I tuoi denti Ma quanti ne arrivano Porca la merda Sapete Nel primo Black Ops Resistevo Tranquillamente Sino al Trentottesimo round Da solo Perché La mia mappa Preferita E' la Keynord Toten E lì c'è Riuscivo a resistere Ma qui Oh mio dio Sembra più complicato Ma cioè Allora io dovrei andare Là sopra Perché c'è la cassa E fin qui E' claro E' claro Proprio Però Però Una curiosità Come faccio Non ho capito Cioè Se ti poter In forma umana Non va Aspetta Devo fare una cosa Veloce Allora Se vado qua E vado qui Qua succede Ah Così Do corrente Si apre Fa un culo A me Ok Sono un grande E posso ritornare Dalle fattezze umane Adesso vado Finalmente ho capito Davvero assurdo Ok No Cristo No L'ho ucciso Oh Cristo Dovevo sbrigarmi Non ho armi proprio Dai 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 Qualcosa Qualche arma figa Ti provo Qualche arma figa Da qui non resisto Ah Che schio Che arma c'è Minchina E' una merda E' meglio il niente Mi sa Va caccia Chi ti ha detto Che potevi farcela Questo E' un lanciapissili Dal cazzo Ah Minchia Che schifo Di round Vaffanculo Gioco Gioco Assieme ad altri Merda Dai Provo fare una partita pubblica Vediamo che ne esce fuori Ah Cinque Quinto round C'è che schifo No dai Aspettate Aspettate Non posso fare Non può Devo rifarla Per i cazzimi Devo riuscirci Almeno al decimo round Da solo devo arrivarci Che poi io credo Credo che Siccome avevo letto da qualche parte Che c'erano più mappe Mi sembra strano Ritrovarmi Solo una Quindi voglio Voglio capire una cosa Chi di voi l'avrà giocato C'è l'ha già giocato Lo sa sicuramente Bisogna fare qualcosa Nel senso Non lo so Bisogna Fare determinate cose Sbloccare porte E roba del genere Mica poi ogni cazzo di volta Mi può vedere Sto filmato Filmato della minchia Puttana la Eva Oh Scallonisi E poi non me lo fa saltare Non subito Perlomeno Che cazzo Cosa devo fare Minchia Oh Dovevo vedere sempre Sta battona Che uccide Sto tipo Che due coglioni Premo tutti i tasti Non si salta Sto cazzo Di filmato Cristo Dai Insomma che batti Non che balli Va Faffanculo Dai Tu porti il marchio Tu porti una maledizione Nel culo C'ho del marchio Guarda che ti sento Allora C'ho la pompetta Una specie di distributore Di sostanze chimiche Sta merda Non serve a nulla Vi giuro che non serve a nulla Io non ci ho visto Sbucare altro Che zombie Perché Non si direbbe Dai Devo arrivare A due milioni Di punti No vabbè Se Tanto l'ho capito Che devo fare adesso È chiaro Ho capito Per i cazzini Infatti Con Infatti non capivo Non capivo come raggiunge Con le Con la cazza di Di scatola Comunque la scatola misteriosa Potrebbe darmi un'arma Ganza Io sto puntando ad avere La pistolina Con la Stile Spock No vabbè Una pistolina tipo alien Potentissima Veramente potente Che ha giocato a Black Ops 1 Sa di cosa parla Sa di cosa parla Secondo me dovremmo ascoltare Ascoltare Due Al secondo round Due coltellate Il nero si sta arrabbiando Il nero si sta arrabbiando C'è rischiato Squadetto Sam Sam Dai dai Veloce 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 Questo sarà un let's play Da 30 minuti Dai Più o meno Fin dove arrivo Arrivo Morite figlio La merda No Puttana Di quella troia Che cazzo me ne faccio Del teschietto adesso Il teschietto Perché non l'avesse capito Serve per Uccidere gli zombie Con un colpo Un sciolocalco Sì Sì Molte delle anime Che lo abitano Sono state avvolte Dalle tene Sono degli echi Pigionieri Intrappolati Merda Tre coltellate Yeah Ehi Ehi tu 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 che Stavi parlando un minuto fa Non è che almeno potresti dirci Che cosa sta succedendo Succede che la Puttana E' una puttana E' la madonna Ma se vuol cazzo Di zombie Minchia Che Palle Signora Non mi rompe Coglioni Per favore Non è la banda Degli stronzi Ti vedo un po' Fuori forma Ora Io li vedo figli Della merda Poi non so se Almeno oggi Ho ottenuto qualcosa Quarto rondo Io però me la svigno Faccio i mani I big money Qui Ok Allora La luce luminosa È da lì So cosa fare So cosa fare Allora Vediamo la corrente Ok Ma perché è una pistola di merda E non registro mai Davvero incredibile La trasformazione corporea No merda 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 Signore Mi lasciate i maloni In pace No No Cacche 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 Succate Verde Succate Non mi avrete mai Il denaro Non mi interessa Eh no Non dà La felicità Che è sta porcata Minchia Meglio della pistola Dicendo Dicendo delle simili mostruosità Vorrei comunque disporre Di un'arma Più di raffinata Barri Ma con le barricate Non reggeranno a lungo No Non mi piace Mua è la più potente Aspetta Perché non fucce la pompa Oh Un esito Abbiamo bisogno di cose del genere Young or no Questo c'era nell'edizione Lo prendo Fanculo non è in mani Però voglio provare a casa C'era nell'edizione Da collezionista del gioco Arriva qualcosa Minchia anche le vocine Da I piccioni di pinolone Ammazzatevi bastardi Ad avvicinarti oltre Aspetta Aspetta Mitra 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 is the way Mitra is the way Ah Ah Come li ha batto Ah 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 I piccioni geneticamente modificati Di pinolone Dai Dai Merdaccia Dov'è Vabbè E' un cazzo di giallo Ah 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 Mica la pistolina Non mi capiterà mai Pieno carico Cristo E' che hai ucciso E' stato Un incidente Spendo tutti i miei big money La dentro Di voltare pagina E qui dove si va A fare sesso L'ultima volta giuro Giuro che è l'ultima C'era la pistolina L'ho vista La pistolina Ah Era fighissima Stronzi Fatevi avanti Porca la merda Quanto le spalle non ne arrivano Proprio da qui no Credo Bomba Bomba Ah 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 Cotti bastardi Devo riuscire a scoprire i segreti di queste forze misterie Che potenza E che si arriva la pistolina E sono L'uomo infelice di sempre Da dietro non ne arrivano Si arrampicano da qui E dalle scale di lì Ah Il fetido Tanto della morte Mi attesta Le narici Comunque ho sbagliato Era meglio se mi prendeva anche la bibitina Posso aiutarmi Che ti morrò Andai dai Soltanto accettando La protia Non ho abbastanza big money Fucile non so quanto sia forte Comunque inizierò a diventare Sempre più forti Sempre di più Merda Il 2 di pic Più o meno Non è il 2 di pic Ma è l'orsacchiotto Come per dire Ti ho fottuto Merda Se ne è andata la cassa Bella cazzo E fortuna Amica Se ne va la cassa Oh la cassa è ancora lì Fa un culo A me che non l'ho usata A me A me No Fa cacare No Merda Non me ne sono accorto Me l'ho dimenticato Praticamente Quel cosa del dollaro Quella specie di piastrina Mi consente di utilizzare la cassa Per 10 dollari solo Cosa c'è il culo Ah Guarda mi chiudono Mi chiuderò Non mi chiuderete mai Bastardi Oh cazzo Sento qualcosa che trema A sto livello A sto livello Non sono mai arrivato A dire il vero Oh cristo Cos'è quel bestione Lurito Oh cristiano Corre il bastard Oh merda Oh Gesù No Ah Scappate vero Vigliacchi Mi concio io per le feste Porca la merda Fa uccidere anche così Ucciso Oh cazzo Oh cazzo Forse è meglio scappare Forse è meglio scappare Scusate ragazzi Panculo Oddio Dai stronzi Vi spaccolano Madonna Arriva il bestione Arriva il bestione Merda Mi sono bloccato Ah Ah Mi hai fatto davvero male Bomba Ragazzo Ciucciatemi la bananina Dov'è? Dov'è? Dov'è la cassa? Ah Gesù Dov'è andata la cassa? La mia amata cassa Per dieci euli La prova Che cazzo sto facendo? Vai Intentativo Ah Oh Gesù ce l'ha fatto E carichiamo sta porcata di merda Vai vai Vaffanculo Ma dove è finita la casa? Cioè Oltre che qui Adesso sparisce Dove va? Ma Merda L'ho ucciso Dove ho capito dove va la cassa? Dov'è la sua ubicazione? Vai vai Mica guarda dove porca la merda è Ma è in culoni Io non ci arriverò mai Oh Cristo Arrivano i baballotti Chiamiamoli così Arrivano Oh Cristo Cazzo le palle di pinolo Oh Gesù Inseguito dalle palle di pinolo Questa è nuova Oddio Né uno dietro Né uno dietro Ah Madonna Le palle di pinolone Che rotolano Verso di me Un fottuto incubo Questo gioco Dai Dai cazzo Verdacce di palle Ah Marca droi Scusate Mi sono venuto qui Solo per Sono venuto qui Solo per Non è qui Non è qui Che cazzo Può essere la cazzo La cazzo è lì Ma con Cristo Sono vicino Sono vicino Sono vicino Guarda Tua mamma È qui la cazzo no No Sì che è qui Mica non lo vedevo Questa Vale come una vittoria Mica c'è la pistolina Devo fare più tentativi possibile Questa che cazzo è Madonna Questo è un lanciamissili Ah Cristo Sono dietro di me Ancora una volta Mi sono portato In una posizione Di relativo vantaggio Bel cazzo di vantaggio Porca la merda Dai cazzo Madonna Qui mi fanno il lano Bastardoni Vada retro Ma poi scappano i bastardi Faccio vedere io Merdaccioni Che disastro hai combinato Aspetta aspetta Decimo round È già un record per me questo C'è la pistolina Era stupenda Ma cosa Oddio Sotto Grande Grande dietro di me Non dietro Non davanti Cazzo Madonna Ne arrivano A puttane Ne arrivano Adesso basta È ora di fare secchi Questi figli Dalla merda Dai cazzoni Io vi aspetto Mi chiudono qui No non da questa Da questa Oh gis Oh gis Aspetta un'altra idea Un'altra idea E fa coccera come idea Ma può andare Eh scappate Vero figli di puttana Vinculo Bastardi Ok devo Devo tornare indietro Devo tornare indietro Usare la cassa Devo tornare indietro Usare la cassa Indietro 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 Una fottuta piovra Di merda Sono Dove cazzo è la cassa Ah È vero che mi riporta qui Oddio Sono tornato nell'incubo Sono contento per te Però qui ci fanno il culo Qui ci fanno il culus Mica poi saltano Ma che cazzo di Zubisona Che ne arrivano continuamente Non finiranno mai No mi ero bloccato dietro Non dietro Non dietro Scherzo amori Amori scherzo Amori scherzo No In culato In culato Al decimo round Ok ragazzi Spazio qui Let's play Ho resistito finché ho potuto Ma Io vi giuro Che se metto le mani Su quella pistolina Di merda Ce la faccio resistere Anche di più Spero avesse Mi sia piaciuto questo primo Let's play Io lo spezzo E ci vediamo al prossimo Ciao a tutti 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 Ciao a tutti